Previsioni meteo per sabato 11 luglio. Al nord l'alta pressione rinnova condizioni di bel tempo con cieli sereni o poco nuvolosi, eccezione fatta per locali acquazzoni o brevi temporali in sviluppo nel pomeriggio su Alpi e Prealbi. Al centro ancora bel tempo con cieli sereni o poco nuvolosi ovunque salvo innocui cumuli diurni in Appennino. Al sud tempo stabile ben soleggiato ovunque con cieli sereni o poco nuvolosi, eccezione fatta per cumuli diurni sulla dorsale calabra associati a isolati e brevi fenomeni. Venti deboli settentrionali moderati sul basso adriatico, mari da poco mossi a mossi, temperature stabili o in ulteriore rialzo.